l'episodio. E sì ragazzi, vi ricordo che questo non è un PLE ma uno speciale televisivo di Saturday Night's Main Event del 24 maggio 2025. Si apre con il tag team match tra Bron Breakker e Seth freaking Rollins, accompagnati da Paul Heyman, e il team composto da Sami Zayn e CM Punk. E beh ragazzi, che dire, è stato un match di una decina di minuti, ma purtroppo noi non presenti all'arena e che abbiamo visto lo show da YouTube abbiamo visto forse al massimo 3-4 minuti per colpa della pubblicità. Match praticamente ingiudicabile, ma all'improvviso Paul Heyman ha tirato Sami Zayn per la gamba, distraendo sia lui che l'arbitro, e dagli spalti è arrivato Big Bronson Reed, che si è scaraventato su CM Punk e sulla barricata, distraendo ancora una volta Sami Zayn, che si è beccato la Super Spear di Bron Breakker e il conteggio di 3, che consegna così la vittoria alla fazione di Paul Heyman. Ma dopo il match il Godzilla Bronson Reed è andato direttamente faccia a faccia con Bron Breakker, ma Seth Rollins l'ha abbracciato, facendo entrare così il suo ex rivale all'interno della loro stable. CM Punk ha poi tentato di attaccare Heyman, ma la minoranza numerica e la stanchezza si è sentita e lo straight edge si è beccato una tsunami clamorosa dalla cima del paletto. Tutti pensavano nel turno di Zayn e io invece ve l'avevo detto che sarebbe tornato Godzilla. Comunque, che gran stable che è venuta fuori, madonna mia. Chelsea Green si riprenderà il titolo e diventerà la prima wrestler a detenere per 2 volte il titolo degli Stati Uniti, e il secondo match della serata è stato quello con in palio il titolo femminile degli Stati Uniti tra la sfidante Chelsea Green e la campionessa Zelina Vega. E ragazzi, non è che sia stato chissà cosa, anzi un match molto dimenticabile e lento, che si è poi concluso in un modo veramente pessimo, con un botch di Zelina Vega che ha tentato di fare una 619 che però non è riuscita, ed ha rifilato un calcio in faccia a Chelsea Green, ed ha poi connesso, se almeno così si può dire, una code red, anch'essa non eseguita proprio magistralmente, dal paletto, ed ha così schienato Chelsea, mantenendo il titolo degli Stati Uniti. E in tutto ciò, durante la 619 bocciata, il calcio è stato così pesante, o forse con la testata prima della code red Chelsea si è rotto anche il naso. Mi dispiace tanto per Green, spero non debba fermarsi dopo questo. Il terzo match è stato poi quello tra R-Truth e il suo idolo d'infanzia John Cena, e il rapper è entrato con la team song di Cena e con il suo vestiario, ma con la sua faccia disegnata. E beh, è stato un gran momento divertente, e il match è stato come molti pensavano e come doveva essere, un mini squash dove Truth ha potuto mettere a segno le mosse caratteristiche del suo idolo, ma non gli sono servite a nulla, perché Cena è andato a prendere la cintura, ma una volta faccia a faccia con Truth ha deciso di consegnarla all'arbitro, facendo pensare ad un pentimento, ma mentre l'ufficiale di gara si è girato, Cena ha colpito Truth con un colpo basso, seguito dalla attitude adjustment e dal conto di 3, ma dopo il match è arrivato anche il classico colpo di cintura da parte del leader della C-Nation. Jey Uso incontra John Cena, e l'ultima volta che si sono visti Jey ha vinto il Royal Rumble match, eliminando per ultimo proprio Cena, e pensa quanto debba essere imbarazzante per una delle famiglie più importanti del wrestling avere un membro che ha perso il titolo del mondo contro Logan Paul. Quando il suo tempo scadrà, il titolo WWE andrà a casa con lui, mentre il titolo dei pesi massimi sarà la vita di uno youtuber. Ecco la rovina del wrestling che lui sta mettendo in atto. È stato poi il momento dello Steel Cage match, purtroppo non disputato all'interno della classica gabbia blu tra Damian Priest e Drew McIntyre, e anche di questo match purtroppo posso dirvi solo degli ultimi 5 minuti che abbiamo potuto vedere. Superplex di McIntyre e successiva Claymore, che però arriva solo al conto di 2. Lo Scottish Warrior ha provato poi di nuovo la mossa conclusiva del loro match di WrestleMania, cioè la Claymore con la sedia tra i turnbuckle, ma questa volta Priest si è fatto trovare pronto e McIntyre è andato a vuoto, e l'arciere dell'infamia ha deciso così di colpirlo, prima con un potentissimo colpo alla gola con l'ausilio della sedia, e poi con le stesse con il concerto. E una volta messo fuori dai giochi McIntyre, Damian Priest è riuscito ad uscire senza problemi dalla gabbia attraverso la porta, vincendo così il match e presumibilmente sperando anche la rivalità, anche se avesse dovuto vincerla a parer mio Drew McIntyre. E siamo arrivati al main event di questo Saturday Night's Main Event, il match con in palio il titolo mondiale dei pesi massimi tra lo sfidante Logan Paul e il campione, il finalmente vero main event, Jey Uso. Anche di questo ovviamente posso raccontarvi solo i 4 minuti finali. Jey Uso è stato lanciato da Paul sul turnbuckle esposto e l'ha poi colpito con il suo pugno, che però non gli ha portato la vittoria, e il campione è poi andato a segno con l'Uso Splash, ma è arrivato John Cena a tirare fuori l'arbitro e attaccare il campione del mondo. Ma ecco che è ritornato Cody Rhodes ed ha connesso la Crossroads su Cena, facendo così vincere Jey Uso
vinto e tra l'altro il match avrebbe dovuto concludersi per squalifica. Ma vabbè, non pensiamoci, ormai abbiamo già mandato tutto a puttane, quindi una cosa in più o in meno non cambia la vita. Cody ha poi preso il microfono e detto che John Cena non rovinerà il wrestling perché nel corso del suo tour di ritiro ha incontrato Cody Rhodes e quindi John Cena e Logan Paul a Money in the Bank dovranno affrontare Cody Rhodes e suo fratello Jey Uso, ed è così che si conclude questo Saturday Night's Main Event, show per cui nutrivo hype e che mi ha divertito in parte e deluso su un'altra parte. Bellissima l'aggiunta di Bronson Reed alla stable di Heyman e carino il ritorno di Cody Rhodes, che però ovviamente a me non ha entusiasmato per nulla, perché alla fine dice che Jay è suo fratello, però poi non gli ha dato una mano a WrestleMania contro Cena e Travis Scott, e poi perché Cody non ha aiutato R-Truth? Vabbè, lasciamo perdere. Io vi ringrazio e ovviamente voglio sapere il vostro pensiero su questo Saturday Night's Main Event e vi raccomando di lasciare un like e un commento, di seguirmi su Instagram e TikTok e di iscrivervi qui su YouTube. Noi ci vediamo in un prossimo video. Ciao ragazzi!